progetto SAR riguarda lo studio di sistemi avanzati per il recupero e il riciclo di materiali a base di plastiche e altri materiali. In particolare una delle attività si incentra proprio sul recupero delle plastiche eterogenee per la produzione di materiali modificati a base asfalto. Quello che viene studiato e che si sta andando a valutare nell'ambito di un'importante filiera che riguarda sia aziende che gestiscono e recuperano rifiuti che aziende che utilizzano l'asfalto per strade piuttosto che piste aeroportuali eccetera, di impiegare uno scarto ormai completamente a fine vita che non si riesce più a recuperare neanche dopo il processo di separazione nelle fasi di smaltimento del recupero delle plastiche, da integrare nel processo di produzione degli asfalti. E il vantaggio e l'ambizione di questo progetto è quello di riuscire a impiegare un materiale che ormai non avrebbe più alcun impiego per nobilitare l'asfalto, dandogli delle caratteristiche aggiuntive rispetto all'asfalto originario, ovvero maggior capacità drenante, maggiore elasticità. Il lavoro viene svolto in collaborazione con delle aziende, in particolare l'IT Ambiente che gestisce il recupero dei rifiuti, l'Università di Venezia che fornisce le attività di trasferimento tecnologico e studio dello stato dell'arte e un'azienda del comparto appunto delle produzione e impiego di asfalti che è la IFAF. Uno degli obiettivi del progetto è senz'altro quello di valutare la possibilità di industrializzare quello che verrà messo a punto come migliore procedura, che è concordato ovviamente con i partner che dovranno esprimere le loro esigenze per poter integrare il processo nello specifico impianto di produzione o il processo di produzione che oggi viene impiegato. Questa è una metodologia di lavoro che richiede una forte integrazione con il territorio e con i partner del progetto e che fa sì che la procedura individuata sia potenzialmente la migliore possibile e la più sostenibile anche da un punto di vista economico, oltre che sicuramente da un punto di vista ambientale.